Benenni tutti nel suo canale YouTube Chardana Poesia Sarda Covello, sa tua valza critica deploro, Contra di questa testa e scienziata. Si dimanna sa id'avvortunata Tutto lo andan su dottore insoro. Tra il debascio e di alto decoro Mancuno che lo critica da binnata. Anzi il narra naso popolo gombisso Iscuro il noi sino il mancadisso. Pirastro Sol dottore schieria un preubitoso Su un distruidore il dessa carre umana. Si gie che su una mano pacusana E che ti tocca un soldi infieritoso In pacutempus ne perde solditoso Secondo sa puntura che ti dana. Ma verri, biesolati, si è scompreso Sol diritto il del suo popolo andifeso. Covello, caglia, ca di compatto o proprudenzia Troppo facile, se è sin criticare. Si tratta del dottore schieniscenzia Cusso su un bono scaddo sa curare. Ma dottore il de chirurgica sienzia Sa vida si li spode da affidare. Cagun sa giudu, so, sano e forte Lo torra dai lo salva desa morte. Pirastro Assoghi di nareo abba consentisi Cattotto assol dottore lo censurana Se ha dolore ed esta due disentisi Mi progastrenterite già di curana De avvisare dottore se ti nepentisi Sosca avvisan dottore se pacu durana Casilbaglio che vage sul dottore Luguberi sa terra, itte dolore Covello Sosavvocato so, già un faccia franca Cannotenzo bisogno di migurare A issoso chiusun canese Di ogni banca Fattoso apposta avrò i sparizzare Sischini che appoinza, domo e tanca Già procurano di mila rispettare Sammificare dente le anfilu Già andolo di milassare nudi in pilu Pirastro Una viuda che affizza s'orfanoso Che suo marito si è sepultato Chi sol bene si è gaiana Anleato a s'orfanos tristol dai manos Sighierca prontamente un avvocato A sa viuda da consilzio sano Intra con pagagosa a litigare E per il fagate sul bene storrare Copello Si sa viuda resta ad infastizzo Col zissa si si chierca da foccato Non è detaile sul bene rispettato Però si pone più sin conti vizzo Si calchicosa tribagliano sul fizzoso Fino al degusto restano espozzato Canno a chiercare bene su un ammisso Faghe incantare su cucco provisso Pirastro Sos avvocato su deboli in polo Ischi in chieraravama e i solboghesini Casun di ogni stato su consolo S'interesso e tutto proteggesini Sos avvocato su gioannettolo Con vinti battor mortes e lo salvesini Cusso non lo salvesi in soldutorese Chi vinde s'avvocato su sonorese Copello Sempre che un so sentito se s'avvolo Paco su chi va e da sa misurenne Sos avvocato su in gioannettolo S'ichierese e pagubi finipensenne Rosa condutta lo salvesi in solo Che ha fatto buona vita a bannidenne Mancari vinti battornappan morto A migliaia se ha servito al deconforto Pirastro Ma Guido Baccelli non è sti stato Dottore raro e celebre talento Magano in Roma si sti slanciato A fare che non ha cura dei suoi inventi Con due iniezioni affracassato Dessa regina, mamma, doni Armento Qua truppetese fin forte se sanoso E anni si sa gattano cristianoso Copello E' proite buona salvama in ruina De chi è st'arrivato a tanto onore Baccelli in sarte progresso e furore Ha fatto sempre con alta dottrina Che l'esculapio in sa meghina L'ha consultato d'ogni professore Che hanno in sa morte In sano si sentiana A Baccelli sa vita fidajana Pirastro Sul dottore arruina totalmente A chi all'onorare si dispone Se è stabile e dieta sa ce l'imponete Gai lo rende più su impotente Denne le meghina inutilmente Bio e buono in sa dumba che lo vuolete Ma s'avvocato è sempre tutto ubrioso E' sti scudo potente del solbioso Copello Sul dottore se incanto non riferini Opera al dana biere pro esemplare Com'ente pische su corpus abberini Dessa persona per lo visitare Daghi su mali interno niscoberini Lugurana cosini e torra rafficcare E passizza torra posto su Che canno essere a nascito dai nuovi Pirastro S'avvocato Anna Degradingrado E' sempre suddottore a Kovalassada E' liggins avvocato e deputato In pagosanno sa senatore passata In breve idese che amministro avvassata Ed esperno potente desistato Su dottore este dottore solamente E si abbarra solo istruo e zente Copello Su cascomo pagora degradato Baccelli cominciosi da dottore In pagodempo il beni professore Prosadomo reale decretato Arrivi da ministro desistato Ed è suo ministerio il furore Saludo e interessos assegurada Perfettamente amministra di curada Pirastro In mano di avvocato e pretorese E sa tutela de salnazionese Su un sovreno di dottosa spessonese Su un deono se malo il frenatorese I sosponen reparo a sos errorese Civilizza sa nostra sassione Proteggini sempre su bene comune Insomma su un samparo D'ognuno Copello S'avvocato ischi tessere boldire Ed è storia che ti ne persuadasa Che hanno la scresa Litte sa cabbatasa Ti l'alfa che di nuovo fiorire Su che birgonza indinare a pedire Ti lo dimanna da incarta bullatasa Da chi ti pone da campasinaria Ti essi sa sentenzia contraria Pirastro So il dottores che di ammalaitoso Massimo che hanno cura anche in z'amore Can nischini che bichere in bagno il frittoso Isso stanno di ordine al suore Cantosa una sepultato boverittoso Mortos e senne in su mezzo il fiore Però sono s'avvocato Screa mie Fa che ne assolve zente ad ogni dia Copello Battimi paragoni adattoso Sì che rieschi di lode Chi ti esalta Questo soldi e via Una vaga ratteralte Non lo sconto Non sono scienziato Non potenesse Ebbene dottorato Sani sa meghina Ammalabalte So il dottores Che buone scienziana Meghina Assumale Adattatana Pirastro Le ad inne s'abbarra di esa mano E comincia Copello a ti schidare Cusso il dottores Canna sabbantare Su un sa ruina E suo genere umano Consicenzi Canna na curare Lubone Nin sa dumba Sanusano Iscura Chiede Isso si vidata Che appunto In cui do munno Si che schidata Copello Uno pintore Bastante convinto Che su gintra In lì Tenne sicotto De due litiganti Se che ha connoto N'ha fatto Ida e se si tutto distinto Su inchidore In camicia L'ha pinto E suo perditore Nudo in tutto E salbeste De so si sposato So che su un indomo De so si avvocato E se si avvocato